raga che famo no che la colanghi tornamo a foschi fumaioli la cosa è che è lontanuccio per noi è lontanuccio pure per l'altri e quindi l'articione magari non ci viene nessuno in città appunto dove stava a dire va bene team dai siamo vicini con la che abbiamo poi a foschi non è mai un problema fai dall'amico raga ma va di essermi qualcosa a terra la finisci delo anche non spero manizioni per i nachi che non è mia ma l'essere spagnolo 5 ecco ecco fatto brava ma sai che figlio che gli ai fatti c'è vabbè ma questo cosa in squadra una regala in safe in safe via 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 comunque c'è uno ecco la sopra cia vai vai cecchino in mezzo al tetti cecchino in mezzo al tette a 22 e ciao si famo notte no la terra nai perino o forco due regatta tanti c'è un altro che non ha fatto il fatto che per tutto il fatto che per te vedeva una e da dimostrino donna dai c'è un team completo qua io ho visto no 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 sta sul tetto ma quanto schifoso sto pompa niente ragazzo vale morì non c'è niente da fa ma è lui è quello di prima morto morto guarda quello che c'aveva sto schifoso ma il cesso se n'è andato ma quanto è crashato proprio non me lo so accorto sarà crashato in cima dove sta l'albergo e che è successo andiamo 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 è cascato giù occhio che mo ce lo troviamo dietro non lo fate uscire dai 33 hai battuto chi è che tu c'è stai ce stanno due ce stanno due qua regà vaffanculo una terra 33 33 ok a terra una terra vai anto ah ce n'è uno sulla cima della montagna visto io mi faccio un attimo medikit morto ciao vale oh grazie per lo scar siamo in sette si ho visto ho visto occhio regà che si troviamo davanti ah siete morti tutte e due regà eh sì ma anche perché ragazzi mi avevo detto che vi debì un killer sono arrivato oh ma valerio che vuole try hardare dai dai vale vabbè lui è bello scusa addiove che c'è eh l'ho ammazzato prima bananito bananito guardato stanno portarci loro la prima scusa no ma che siamo bravo comunque bravissimo